Non donò che il morire, o mai disprezza te la natura, il brutto poter che è ascoso a comun danno impera, e l'infinita vanità del tutto. Da Silvia Quale allor ci apparìa la vita umana e il fato, quando soviemmi di cotanta speme, un affetto mi preme, acerbo e sconsolato, e tornami a doler di mia sventura. O natura, o natura, perché non rendi poi quel che prometti allor, perché di tanto inganni i figli tuoi? Dalla quiete dopo la tempesta O natura cortese